Ed eccoci arrivati all'ultima tappa in Ecuador, una città meno conosciuta ma con un fascino tutto suo che ha il difficile compito di arrivare proprio dopo la nostra preferita Cuenca. C'è chi finisce in bellezza e chi, come noi, casca in un vero e proprio vicolo cieco. Questo è uno di quei momenti in viaggio in cui tutto quello che hai programmato salta improvvisamente. Non dipende da te, ma da qualcosa di così imprevedibile da arrivare come un fulmine a ciel sereno. Oggi insieme scopriamo un pezzetto in più di questo paese dalle 1000 sorprese e cerchiamo anche di capire come continuare questo viaggio verso sud. La stazione degli autobus di Cuenca è un bel caos, non si capisce nulla, devi trovare la compagnia giusta che parte all'ora giusta, tipo noi oggi siamo diretti a Loja e ce n'era una a mezzogiorno, abbiamo trovato uno alle 11 e adesso abbiamo trovato quello delle 10, ma perché ci ha accompagnato quel signore elegante qua con la camicia, ci ha portato qui e Paolo infatti sta prendendo i biglietti, adesso tra mezz'ora si parte. Tutto pronto ragazzi, Loja, la destinazione, noi abbiamo i nostri posticini. Qua davanti sono tutti enormi questi autobus, c'è un sacco di spazio, guarda come stiamo belli larghi, si può anche passare questo. Quello per i piedi. Non ho capito bene come funzioni. Così, ci appoggi le gambe. Ah, ok. Salute. Arrivati neanche il tempo di uscire dalla stazione degli autobus che stiamo già mangiando due gigantesche empanadas, cioè yucca e formaggio questa e questa invece di pollo, ma quanto è grande. Ah, bella ripiena con l'insalatina. Un bel caffè che ci vuole dopo 4 ore, sono completamente rimbambito. Benvenuti ragazzi a Loja, advertencia, todo ladrón o vacunador será linchado. Madonna! Ce ne sono tantissimi di questi cartelli. Il vacunador, che viene proprio da vaccino, in realtà sono coloro che chiedono il pizzo. Abbiamo scoperto facendo delle ricerche. Quindi i ladroni e i vacunatori verranno linciati addirittura. Questa è la giustizia, diciamo. Sì, che si fanno qua nei quartieri in pratica. Sì. Si legge un po' dappertutto in Ecuador. Siamo saliti ragazzi. Questa è la strada di dove staremo noi. Siamo un po' in alto, devo dire la verità. Non ci eravamo accorti che eravamo proprio sulla collina. Tutta la città è là sotto. Lì sotto c'è il centro. Come va? Che fatica! Ammazza, che casa ragazzi. Allora, stavolta abbiamo prenotato con Airbnb. Tipo la prima volta che usiamo Airbnb da anni, credo. E questa è la casa, in pratica è tutto questo spazio esterno. Guarda qua quanta roba. Abbiamo addirittura il divano, il tavolo, la cucina lì in fondo, il bagnetto lì che è condiviso e la nostra stanza che è questa. Ci sono soltanto 3 stanze e ci siamo solo noi, mi sa. Noi siamo, in realtà ragazzi, siamo già arrivati, siamo andati a fare la spesa e siamo tornati. Quindi abbiamo già fatto una discesa e una salita, una discesa e una salita. E non possono scendere né salire. Siamo già scesi e saliti diverse volte. Un centinaio di scale già fatte oggi. Comunque il vantaggio è che c'è una vista così su tutte le montagne là in fondo, la città è lì in mezzo nella parte più piana. Ma in realtà in linea d'aria sono 800 metri per il centro, proprio 800 metri. Peccato che sia proprio così, però vabbè, ci fa anche bene, devo dire la verità. Devo dire di sì, poi oggi siamo stati seduti 4 ore, quindi va bene, ci camminare ci stava, un po' faticoso ma ci stava. Stanza. Questa è la stanza, questa è la finestra della stanza. Fiu! Eccola lì, tranquilla, molto Sembra che bella. abbiano appena risistemato perché Sì. c'è un pochino odore di pittura che si sta asciugando. Ragazzi, per stasera Angela Abbiamo preso i broccoli, pasta con i broccoli stasera. Non vediamo i broccoli da un bel po', una bella broccolata. E via, così. Adesso però doccia. Sì. Subito. Abbiamo usato questa pentolazza elettrica e abbiamo fatto POM! La mega pastazza, bellissima tra l'altro, ci sta bene. Bene, sì, devo dire di sì. Abbiamo anche l'insalata oggi ragazzi, Qua. Cucinetta. roba serissima.
Sotto casa, ragazzi, stamattina abbiamo trovato la banda della polizia che sta suonando qua al mercato. Ci sono tutti i banchi delle signori, ma soprattutto dentro il campo Che figata! la polizia al completo che suona e canta. Bello, molto bello. Ritmo para bailar, canzone ritmo para gozar, canzone ritmo para bailar. Questo il mercato è stato fatto proprio sotto questa copertura che in realtà è un campo da calcetto e da basket. È molto piccolo ma la vista è molto bella, ragazzi, perché siamo ancora in alto. Noi abitiamo là sopra, proprio tra quelle case. Abbiamo anche noi una bella vista e da qui ancora si vede tutto il centro dall'alto. Momento della seconda colazione, guarda qua una bella tortiglia, ci mangiamo appena fatta qua di mais, cotta sul carbone proprio. Qui la polizia è differente, ragazzi, è differente. Cantemos, cantemos. Dale, dale, dale. Loja, ragazzi, è una cittadina molto a sud dell'Ecuador ed è considerata addirittura città di confine perché proprio a 190 km verso sud c'è il confine con il Perù. E noi infatti siamo venuti qua sia per vedere la città, che comunque è considerata una bella città, poco turistica, e la cosa ci piace molto ovviamente, e quindi eravamo comunque interessati a vedere la città e poi tutta la zona qua attorno. Ma eravamo anche interessati a eventualmente poi dopo uscire, diciamo, dall'Ecuador proprio da questo confine che c'è qui in zona. Ma cos'è successo poi? Siamo sempre fortunatoni, abbiamo una fortuna, ragazzi. Il governo dell'Ecuador qualche giorno fa ha deciso di chiudere tutti i confini. Tutti i confini sono stati chiusi. Sono stati chiusi tranne due, uno a nord con la Colombia e uno a sud con il Perù. Però non è chiaramente quello che c'è qua vicino. Quindi ieri abbiamo chiesto un po' quando siamo arrivati in stazione per capire quali sono le alternative per uscire dal paese, e insomma ci tocca fare una deviazione, un giro più largo, un casino. Insomma siamo finiti qua e in realtà ci siamo un po' infilati in un vicolo cieco. E sarebbe addirittura stato meglio forse partire poi da Cuenca e andare verso il Perù. Però vabbè, purtroppo, scusi, io gesticolo troppo, il signore si è preso una manata. Uno scusi in italiano. Vabbè, comunque detto questo, ragazzi, ci riorganizzeremo. Questa città, ragazzi, è molto sottovalutata, però è la capitale culturale e musicale dell'Ecuador. Ci sono tantissime piazze, chiese, questa è una di quelle, è la piazza San Sebastián, e in mezzo c'è questa torre dell'orologio che rappresenta l'indipendenza della città, ma in generale dell'Ecuador, rispetto alla colonizzazione degli spagnoli. Non so se vi siete accorti anche voi, ragazzi, ma noi ci siamo accorti che riguardando anche un po' tutte le clip, quando facciamo i video, ci sono tantissimi taxi. È pieno! Nelle città dell'Ecuador. Decine. Sì, poi li noti perché sono tutti gialli così e sbucano, no? Sono belli colorati in tutte le città, ma perché sono usatissimi dalle persone del posto, perché con pochi dollari ti fai dei bei pezzi di strada. Molto bella questa cosa che hanno fatto qui in città. In pratica ogni via ha un tema diverso. In questo caso ci sono tutti questi dipinti, opere d'arte, appunto perché è un centro culturale importante la città di Loja, e quindi questa via è dedicata agli artisti, poi c'è la via dedicata alla musica e così via. Questa invece è la via delle farfalle. In questa via invece vediamo queste immagini che rappresentano le forme geometriche tipiche dei tessuti tradizionali. Ammazza, ragazzi, nella piazza centrale svettano queste due enormi bandiere. Sono talmente grandi che col vento fanno proprio...
Mi piace il sonoro delle bandiere che sbattono sull'asta. Una è la bandiera dell'Ecuador, invece l'altra è la bandiera della città di Loja. Infatti siamo proprio di fronte al municipio qua davanti. La bandiera dell'Ecuador è interessante perché ha in comune con quella della Colombia e quella del Venezuela i colori, il giallo, il blu e il rosso. Questo perché nel sogno di Simón Bolívar, che liberò questa parte di Sud America dagli spagnoli, c'era quella di fare la Grande Colombia, un grande paese che unisse appunto tutta la parte nord del Sud America. Purtroppo questa cosa non è successa, però questi paesi hanno tantissimo in comune, anche chiaramente i colori della bandiera. La bandiera dell'Ecuador però si distingue dalle altre perché in mezzo ha uno stemma. Adesso noi siamo nella parte dietro, quindi neanche si vede, poi si è chiusa proprio sull'asta perché c'è un bel vento che la fa muovere, però c'è questo stemma che contiene gli elementi fondamentali del paese, che abbiamo imparato anche un po' noi a conoscere in tutti questi mesi appunto qui nel paese. Prima di tutto c'è il Chimborazo, quindi il vulcano, che è la parte della terra che è più in alto, più vicino al sole, quindi questo mega enorme vulcano che abbiamo visto da lontano in vari modi, tutto innevato. E poi da lì parte un fiume, che è il fiume Guayas, e Guayas è anche il nome della prima nave a vapore che è stata inventata e costruita qui in Sud America, a Guayaquil, che è la città che c'è sulla costa. Poi c'è il sole con tutti i segni zodiacali e infine sopra, come protezione della nazione, c'è il condor andino, che è anche il simbolo di libertà. Nella piazza principale, oltre ai tantissimi taxi, c'è anche questo che è uno dei simboli religiosi della città, che è la cattedrale. L'edificio hanno iniziato a costruirlo nel 1500, ma la versione che vediamo adesso è del 1800. Ecco qui all'interno tutta la chiesa, guardate il soffitto, tutti questi toni dell'azzurro, e c'è una particolarità che è legata al fatto che qui arriva in pellegrinaggio la Madonna del Cisne. Cisne è una località che si trova a 45 km da qui, e in pratica viene fatto questo vero e proprio pellegrinaggio della statua per 45 km. I fedeli la portano qui a piedi e rimane qui da agosto fino a novembre, e a novembre poi torna indietro, quindi altri 45 km. 45 km a piedi con la statua? Angela? Sono andata, 90? Siamo nel Baden-Württemberg. Non proprio. No? C'è qualcosa che ricordo in effetti, però direi di no. E ora siamo nella Della O, di Loja. Loja! Eccola qua la scritta, ragazzi. Loja, proprio di fronte a questo castello del Baden-Württemberg. In realtà sembra un castello, non c'entra molto col resto di quello che abbiamo visto in Ecuador in generale. Il gas con la musica anche qua! Eccolo! Ecco. Quindi sotto il castello, sotto la porta di accesso alla città, siamo nel nord della città, quindi questa porta di accesso è per chi viene da nord, ma non solo, perché la città è considerata anche la porta di accesso all'Amazzonia equatoriana. Questo è stato costruito nel 2001, però la struttura richiama il simbolo che c'era sullo scudo che il re Filippo II aveva donato alla città nel 1500. Stiamo salendo sulla torre, ragazzi, arriviamo fino in cima. Siamo su. Non mancano le scale in questa città, non si può dire che manchino le scale. Abbiamo già il viewpoint in pratica più bello che c'è. Da questo lato c'è la vista sul centro storico e le montagne, e poi la vista continua anche di qui, dove si vede tutta la costruzione qua sulla collina, dove stiamo anche noi, quindi là sopra da qualche parte, e qua sotto invece c'è la porta di accesso, infatti passano le macchine proprio da questa parte. Dove siamo? Ci vedi? Ah, è vero, là il mercato dove siamo andati stamattina, si vede. Sul picco, siamo ancora più alti del mercato noi. Dopo la pulizia energetica, ragazzi, abbiamo deciso di fare anche un'altra pulizia che è importantissima, e noi da tanto che non facciamo questa pulizia in particolare, secondo me è anche un pochino più utile rispetto a quella che ha fatto Angela con lo sputo dopo che ti hanno sputato. Sì, ma ragazzi, io non riesco a dimenticare una roba così bellissima, esatto. Veramente indimenticabile. Me lo ricorderò sicuramente. Quindi andiamo dal dentista. Ecco, basta, andiamo a fare la pulizia dal dentista. Abbiamo già preso appuntamento. Tra circa un'ora abbiamo l'appuntamento per entrambi.
Per fortuna Aloha sembra la città dei dentisti, ce ne saranno a centinaia. Oggi abbiamo fatto un giro qua su questa via, una via centrale, ce ne sono, non so, ogni angolo ce n'è uno. Quindi vabbè, abbiamo potuto scegliere guardando tutte le review, tutto quanto. E questa signora sembra molto molto brava, quindi ci ha convinto subito. Sì. 5, quindi vediamo poi com'è. Mentre attendiamo il nostro appuntamento, qua c'è una sala giochi, ragazzi, all'interno di questo mini centro commerciale. E qua c'è un gioco, ragazzi. Qua si spara l'acqua direttamente sullo schermo. Ma che figo. No, quasi. No, vabbè, piano. 1. A tempo, vai. Bravo, non sei malissimo. Vai, 3. Hai ancora 40 secondi. Ce la puoi fare. Ho perso. Ci siamo, ragazzi. Bene. È andato avanti Paolo perché aveva un po' di strizzetta. Allora ho detto vado io così mi tolgo subito il pensiero. Quindi io sono qui che aspetto intanto. Che pulizia, ragazzi, ammazza, un'ora di pulizia e dobbiamo tornare anche domani perché c'è qualche carietta. E intanto Angela è di là. Tocca a lei adesso. Buongiorno ragazzi, oggi risveglio totalmente diverso dal solito. Pancake in padella. Eccoli qua. Ricetta difficilissima. Abbiamo comprato il composto, abbiamo aggiunto l'acqua. Già tutto pronto, aggiungere solo acqua. C'è scritto pure, ecco, solo aggrega acqua. Sì, facilissimo. Anche perché qui non abbiamo frigorifero, non abbiamo niente, quindi dobbiamo arrangiarci un po' così. Quindi questo composto è facilissimo. Guarda di qua i primi 4, un po' bianchicci, piccolini. Bruttissimi, dai. Con le pesche. Pesche, tutto quanto. Da questo lato abbiamo preso anche il dulce de leche. Questo qua piccolino, dulce de leche che è, aiutami Angela. È tipo latte condensato. Sì, ma non troppo, un po' più... un po' meno dolce. È latte condensato. Vabbè, very nice. La parte però più importante è il caffè, chiaramente. E il caffè qua si fa nel modo tradizionale, e cioè con questa calza, questa calzettina qui. Si mette il caffè dentro, tipo un cucchiaio per tazza, e poi si aggiunge l'acqua calda, che deve essere già calda, come questa, che abbiamo fatto già bollire. Gli diamo un'altra riscaldatina, metto il caffè e poi l'acqua, e il tutto il colino cola all'interno della tazzetta. Una goduria. Questo qua è già il secondo, Allora, un bel cucchiaio, questo qui è buonissimo, arabica, lo fanno proprio qua, anche perché a Loca il caffè si fa proprio qua in zona e quindi è proprio tradizionale, si usa tradizionalmente. Questo metodo anche è per tirar fuori, diciamo, il sapore più, l'aroma del caffè più puro. E quindi questo qua è un altro metodo, nel senso che si aggiunge prima l'acqua, un pochino, si lascia scaldare la polverina con l'acqua, si aspettano 20 secondi e poi si conclude con il resto dell'acqua per tirar fuori l'aroma più puro. È fortissimo, tra l'altro, un sapore, mi fa impazzire, ragazzi. Perché gli toglie proprio la parte amara del caffè tipica, anche perché credo che sia la qualità più forte di caffè questa qua, se non sbaglio, o forse è robusta. No, robusta, quella più forte. Vabbè, confusione, ragazzi, lasciamo perdere. Comunque adesso, insomma, si aspetta un pochino e il caffè è pronto. Filtra in pratica, la calza fa da filtro. Sì, beh, quella era chiaro, no? Sì. Vabbè, è uscita malissimo, però vabbè, Questa va bene lo sì, stesso. però va bene, guarda che sta scendendo, è già scesa, cioè scende in automatico, così Sì, subito. sì. Vedi? Ecco qua. È un po' chiaro, no? È un po' chiaro. Comunque, come è andata ieri dalla dentista, tutto bene, nessun dolore per quanto mi riguarda, invece Angela un po' così. È un pochino sì, un po' di dolori, però Stanotte. penso che sia normale perché comunque ci ha dato una bella pulizia, bella intensa. È stata brava, devo dire. E oggi adesso Simpatica. torniamo, perché deve finire il lavoro, quindi deve rifare un pezzo di pulizia, non so che cosa debba fare, e poi appunto qualche otturazione. Come qualcosa. posso dire che in spagnolo è difficilissimo. Non si capisce niente, ragazzi. Si è uno capisce poco, spagnolo poi tu diverso. sei lì così col è quello che assorbe tutte le cose, l'aspiratore lì, così, e devi capire cosa ti sta dicendo lei e dici ma che cazzo. Non puoi neanche rispondere, quindi o fai il dito o comunque non hai capito Esatto. niente, non è che puoi chiedere scusi ma puoi ripetere.
Vabbè, comunque... Però era chiaro quando ti diceva, cioè quando toglieva tutto e ti diceva mo vai, Sputa. sputacchia, e allora vai e sputacchia. Quello era, diciamo... Quello era semplice. Sì. Siamo tornati in centro ragazzi per la seconda fase della pulizia, tutte le varie otturazioni, sistemazioni, tutto a posto ragazzi. In un paio d'ore abbiamo fatto tutto quanto e 50 euro a testa ci è costato, pulizia più tutto il resto. Quindi ragazzi very very nice, io tutto a posto, nessun dolore. Angela invece insomma Sono un po' indolenzita, diciamo un po' di sensibilità, però vabbè, normale, l'ho fatto per seconda, io ho stata anche un'ora sdraiata a testa in giù e adesso mi sono appena alzata, quindi sono un po' rinco, ecco. Noi adesso siamo al mercato centrale, stiamo scoprendo una cosa molto, molto bella, molto che non conoscevamo. Ci sono queste maschere di cartapesta che si vendono tantissimo nella fase finale dell'anno, cioè si comprano, cioè, ci sono diversi banchetti, questo qui che è piccolino, poi dall'altro lato invece ce n'è uno enorme e ci sono vari personaggi sia inventati che alcuni famosi, abbiamo visto anche di alcuni famosi. Ci sono sia personaggi famosi che personaggi immaginari, che rappresentazioni un po' così di queste teste che da vedere devo dire sono un po' angoscianti. C'è anche però chi fa proprio tutto il pupazzo intero di cartapesta e poi dà fuoco la notte del 31. È di buon auspicio appunto dare fuoco a queste immagini. Come tipo pulizia, chiusura di un anno. Chiudi un anno e ricominci poi l'anno dopo. Questo intanto è il mercato, ci sono queste signore che spesso sono sedute molto in alto, tipo quella signora lì che svetta tipo a 2 metri da terra Tra tutte le erbe. in mezzo alle erbe. Guarda com'è alta. Ci sono tutte queste erbe medicinali qua, questi mazzi enormi di piante che abbiamo visto anche noi usare per la limpia. E c'è questo cactus, una specie di cactus, una signora gli ha chiesto a cosa serve e la signora qua in alto ha detto che va piantato in casa per togliere l'invidia. Hai capito? Per l'invidia. Con un bel sorriso smagliante e scintillante adesso ragazzi siamo pronti ad affrontare un'altra parte di questa giornata e siamo venuti a Parigi. Parigi, oui. Parigi, bien sûr, guarda qui una mini Tour Eiffel. Sotto la pioggia. Sotto la pioggia con l'ombrellino, perfetto, manca solo la baguette. Non so perché diciamo su tutte le fabbriche. Vabbè. Il nostro francese. E comunque questo è un parco nel nord della città. Questa città ha un sacco di parchi enormi. Questo è uno di quelli. E non c'è solo la mini Tour Eiffel, ma ci sono le riproduzioni in miniatura di diversi monumenti del mondo. Io ho visto che ci sono anche i fenicotteri da qualche parte. No, un'oca. Sembrava un fenicottero. Uguale, però ho visto da qualche parte che c'erano i fenicotteri. Andiamo a vedere. Questo è un ufficio pubblico ragazzi, vero e proprio, municipio di Loja, amministrazione, ma in realtà è una moschea da fuori, cioè la rappresentazione è proprio quella di una moschea. Dentature sempre molto bianche qua a Loja, devo dire che forse a tema. avrà la nostra stessa dentista qua, il Dragoni, perché qua abbiamo il dragone del tempio cinese, sembra da questo lato. Invece attenzione perché si va in Russia da questo lato, la cattedrale di San Basilio della Piazza Rossa di Mosca, guarda che figo tra l'altro, e da là ci sono addirittura, si può entrare, adesso è chiuso purtroppo, e fare gli scivoli, cioè sì, tu scivoli giù dalla cattedrale, figo Così erano originali come riproduzioni in miniatura, cioè c'è la Tour Eiffel che è la solita inflazionata che è un po' da sì, tutte le parti nel mondo. Però questa qua è originale, adesso andiamo a vedere se troviamo Colosseo, anche qualcosa di italico, sì. Vediamo, facciamo passare il treno a vapore, proprio con il vapore che esce tra l'altro. Hola. Loro se la dormono proprio di fronte al fenicottero, eccolo! Visti i fenicotteri. Ecco, ci si può abbeverare tranquillamente. Dove vai? Dove vai? Che scivoli? Scivoli! Tutto bagnato. Guardalo che porco. Ciao, ma sei bello. Sarà questo il tocco italiano? Il ponte dei sospiri? Non mi sembra proprio. Non mi sembra proprio. Sta piovendo di brutto adesso. Da quel lato c'è un castello mezzo bavarese, mezzo Disneyland, non capisco. E invece dall'altro c'è una balena. C'è il Big Ben addirittura, ma di italiano ancora niente. Proprio sul lago sorge una pagoda cinese con tanto di ingresso, le portazzone belle. Una puzza potentissima di vernice perché erano appena verniciate. Infatti è bello rosso, Guarda che figo, l'acqua è un po' marron, un bel po' marron. Eccolo là il Big Ben. Il fenicottero! Dov'è? Accanto Oddio al sì! Big Ben. C'è il fenicottero! Si Ma muove! È vero! È vivo! Eccolo! Proprio lì, a Londra.
Alla fine l'abbiamo trovato il tocco italiano. Sull'isola, in mezzo al lago, c'è una statua della Venere che è stata regalata al parco da un italiano che viveva a Cuenca. Ce lo stavamo per perdere addirittura. Ma cosa hai fatto? Ma scatarrato tutto! Che schifo! Ragazzi, qui siamo già a letto, ci siamo bevuti una camomilla, mentre fuori in realtà c'è una bella festa, si sente dalla finestra lì la musica in sottofondo e ecco Paolo, stai ballando anche tu, che arriva con i suoi pantaloni in mano appena lavati perché sbavusciati dal cane e vanno ad aggiungersi lì. Voilà. A questa roba che abbiamo creato da questo lato. Guarda il filo tra la porta e la credenza che abbiamo spostato apposta per reggere il filo È proprio. l'unico modo qua dentro perché non c'è un pilo da nessuna parte. Non c'è niente, tutti i muri. Ma sei pazzo! Oh, che goduria. Ho sentito il rumore del letto. Copertina. Ah, Cioè, era il letto? Hai rischiato di finire sotto. Beh, almeno erano le Di mie ossa. spacca- Dici? Non lo No. so, però ha fatto un bel botto, Ah, ecco. che Stavamo goduria. rischiando di dormire per terra stasera. Molto bene. Allora ragazzi, oggi ci siamo anche un po' organizzati per quello che sono le prossime tappe, perché come abbiamo detto i confini sono chiusi con il Perù, che è la prossima nostra destinazione, tranne un confine, che è quello che c'è più a ovest, in pratica. Esattamente, noi volevamo, diciamo, entrare in Perù già belli addentrati. E invece no, dovremmo fare il giro largo, quindi andare verso Huaquillas. Esatto, il confine di Huaquillas, Sulla che è l'unico costa. aperto, che è sulla costa. Esatto. Quindi dovremmo andare sulla costa. Il problema è che il Perù è veramente grande. Sì. Siamo per la prima volta, vabbè, anche la Colombia era grande. Sì, Però la Colombia avevamo un giro molto chiaro, a rotatoria. esatto. A rotatoria. Invece il Perù è un bel casino, perché a rotatoria è un po' troppo grande. Sì. E quindi se entri da un lato non fai l'altro, se entri da un lato non fai l'altro, e insomma devi prendere delle scelte, devi fare Sì. delle scelte. Anche Esatto. perché poi come si chiama? Il visto Il in visto. Perù è di 3 mesi, 90 giorni come tutti gli altri paesi. ma è un paese molto grande. Sì, quindi- rispetto all'Ecuador soprattutto è gigantesco. Quindi se vai da un lato, poi se vuoi tornare indietro devi fare tipo 10 ore di autobus, delle distanze enormi. Altro che 10. gigantesche, Altro che anche di 10. più, anche di più. Quindi che noi avevamo 10. già un po' un programma in realtà di cosa fare in Perù, di che giro fare, ma è saltato tutto e quindi ci dobbiamo un po' riorganizzare anche da quel punto di vista. E soprattutto noi non avevamo intenzione di fare la costa, cioè, perché comunque in Ecuador l'abbiamo detto, la costa tutti ci hanno detto di evitarla in questo momento, Guayaquil Perù no, in particolare, sì, però questo vuol dire che dobbiamo andare sulla costa dell'Ecuador e poi scendere in pratica, quindi Sì, ci traslarci. perdiamo un altro pezzo di Ecuador, di Perù. Sì, Hai detto Ecuador? sì, ho detto Ecuador, era giusto. Perù. No, dico che per andare in Perù dobbiamo passare dalla costa dell'Ecuador. Ecco, che non faremo. Che non faremo però, ci Però facciamo un po' l'ultimo così. pezzettino. Esatto. Quindi Quindi, andarci di giorno. quindi esatto, anche questa è un'altra cosa. Ci siamo informati certo. se fosse possibile farlo di notte. con Anche un perché le notturno. frontiere le hanno chiuse per un motivo. Sì, esatto. Non l'abbiamo detto. Esatto. L'hanno chiuso per motivi di sicurezza. Sì. Non abbiamo capito bene il senso, però sì, hanno chiuso tutti i confini tranne 2 per questioni di sicurezza. Sì. Ci sono bande, ci sono cose strane. Sì, ci sono tutta la parte del confine già Tutta è il delicata. periodo delle feste. Non lo so perché in questi periodi hanno deciso di chiudere tutte le frontiere, leggevo un po', perché comunque noi questa notizia l'abbiamo scoperta su un gruppo di Facebook che hanno detto hanno chiuso le frontiere tra il Perù, l'Ecuador e la Nel Colombia. 2025 funzionano ancora i Sì. gruppi di Facebook. Da lì poi siamo risaliti a tutte le varie informazioni, siamo andati a cercare tutto quello che potevano essere informazioni valide e sensate e infatti così è stato, cioè ce l'hanno detto anche quello degli auti, si è fatto male prima. È il vero? lancio. E te l'ho detto che aveva fatto un rumore Un strano. po' schienoso perché è morbido. Secondo me si è sfondato un po', mi si è abbassato mentre ero su, mi sono sentito scendere. Anche ma tu hai fatto il discorso? Sì, ecco, questo era il discorso, insomma dovremmo fare un bel giro più lungo e Chiuso? Sì, direi di sì. Dobbiamo rivedere tutti i piani per il Perù, sostanzialmente, ecco, per questa cosa. Vabbè. Vabbè ragazzi, Vabbè. detto questo, noi vi salutiamo, rimanete con noi per scoprire cosa succederà, attivate la campanella, iscrivetevi al canale, lasciateci anche un bel commento, fateci sapere cosa ne pensate e noi ragazzi ci vediamo al prossimo video. Alla prossima! Ciao! Tengo un amorcito que siempre me habla bonito, pero ya no puedo verla este mes.
Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el nombre del estado y se me hace muy difícil en inglés.